alien bungee jumping se bungee jumping con il rap in testa non mi muovo se non so che resta la mia rabbia so che non si arresta se i tuoi pregiudizi li ribalto in fretta ci si appresta a sputtare il fuoco precisione manco fossi un cuoco calibrando ciò che ti propongo amministro il tutto quindi vado a fondo non a fondo in questo mare di mediocrità se mi distingue faccio in modo che questa realtà mi porti adesso dei livelli di stabilità ne sia spessi contesti gesti che spando senza minimo timore senza paura di ogni timida ripercussione avanzo con il passo svelto di chissà che ore sarà finito il tempo delle mele di ogni buona azione se